Buonasera, di Eugenio Montale, Le stagioni. Il mio sogno non è nelle quattro stagioni, non nell'inverno che spinge accanto a stanchi termosifoni e spruzza di ghiaccioli capelli già grigi, e non nei falò accesi, nelle periferie dalle pandemie erranti, non nel fumo d'averno che l'ammisce i cornicioni, e neppure nell'albero di Natale che sopravvive forse solo nelle prigioni. Il mio sogno non è nella primavera, l'età di cui ci parlano antichi tabulari, e non nelle ramaglie che stentano a mettere piume, e non nel tinnulo strido della marmotta quando si affaccia dal suo buco, e neanche nello schiudersi delle osterie e dei crotti, nell'illusione che ormai più non piova, o pioverà forse altrove, chissà dove. Il mio sogno non è nell'estate, l'evrotica di falsi miraggi, elunazioni di malaugurio, non nel reticolato del tramaglio squarciato dai delfini, non nei barbagli affosi dei suoi mattini, e non nelle subacque per emigrazioni di chi affonda con sé e col suo passato. Il mio sogno non è nell'autunno, fumicoso, avvinato, rivenibile solo nei calendari o nelle fiere del barba nera, non nelle sue nere fulmine e sere, nelle processioni vendemmiali o liturgiche, non nel grido dei pavoni, nel giro dei frantoi, nell'intasarsi della larva e del ghiro. Il mio sogno non sorge mai dal grembo delle stagioni, ma nell'intemporaneo che vive dove muoiono le ragioni, ed io sa se era tempo o se era inutile.